E' il prossimo grande compleanno di lanciare Giorgi Premi che è indicata che te lo puoi mancare tra un partito a spallo Abbiamo sempre in marzo di una terza di marzo, bravissimo Sì, guarda di 40 cari, non ci sono più dove guardare Grazie, guarda di 40 cari, guarda di 40 cari, guarda di 40 cari Fabrizio Guardi, dove sei? Fabrizio Guardi, in console Stiamo lanciando il gadget di Temped Vi devo ricordare che se bevete il filtro e lo chiedete al mar con la consumazione Vi verrà regalata la paglietta griffata di Temped Che nutrisce Fino Nicolò, Fabrizio Adorni, Vincenzo Barbieri, Daniel Drago, Daniel Armaggio Ricco Paolo Pintanoro, Merso Derby, Alepina Cera, Nico Rosselli Questo è il suono della Family Daniel Drago è arrivato Dino con la sua solita brocca È arrivata anche Cinta che trascorcerà con la Family I moroselli Giovedì prossimo è il compleanno della bilanciera della Family Che dici? Niente da aggiungere Oh, giovedì prossimo c'è il nostro compleanno, vieni Direi di sì Giovedì prossimo ragazzi c'è il compleanno Veniamo, veniamo Venite C'è il compleanno della Family Non potete mancare Fare, non provare, come dice lo Gedi Fabrizio Edoardi Yeah, molto carino Di là ci sono 120 persone contate Quale che lo pubblico su Realtivie? Quello che ho contato io 120-150 Confermo, buonasera Giovedì prossimo c'è il compleanno della Family Vi aspettiamo tutti, mi raccomando Tutti quelli che sono stati con noi Che ci hanno dato una mano Che sono clienti, amici Mi raccomando Giovedì 10 Festa della bilanciere Odoardi Family Con Giulia Ligata Maxi torta Perdi tre dita Se non vieni Ah è ovvio Perdi tre dita Tutto bene ragazzi? Tutto bene Vi siete divertite? Grazissimo Da morire Sapete che giovedì prossimo c'è la festa della Family? Ma io vengo Eh, c'è mancarello Perfetto Vedo che fai anche le unghie te Fa anche mia moglie Se fai le unghie da mia moglie Che è bravissima Hai anche una consumazione gratis qua Tua sorella è una merda È una cosa che è fatica Ma è poco Ma è popolare Ho il nostro Ho il nostro Tuo Ho il nostro Ho il nostro Ho il nostro Ho il nostro